Grazie a tutti. Senti, quando vai in velocità, c'è tutto molto per forza. C'è uno, lo stai inserendo questa balletta. Morazzo, una fatica, questa balletta non c'è a rubarsi. E' un po' meglio, anche se, in fondo, anche avanti, poca, come dire... Quel che vedete fermo, aspetta solo che i nostri occhi, le orecchie... E' un po' meglio. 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 E' un po' meglio.